Sopra, esprimere asparagi Allora, come procede? Siete tutti reclusi in casa, io sono in zona rossa Pensa che bello, che bella vita! Io sono qua anche oggi, cioè in realtà tutti i giorni a fare dei testi senza senso, delle canzoni inventate sul momento E guarda, ti faccio anche vedere la faccia Con il mio fantastico pulsantone faccia, si chiama Ciao Io comincio un po' a spippolare quel mio bellissimo generatore di testi E mi tengo anche proprio questo sopra, esprimere asparagi Perché è molto bello, molto bello Uno di quei testi di bellezza suprema Un crescere bombardino, vabbè Non è male però, crescere bombardino Io ci peperoncino Lo yarg Lo yarg non sappiamo cosa sia Cambiamo un po' intanto Intanto vi guardo, vi leggo Io te, lo te, lo ne Lo lattuga Sopra, esprimere asparagi Piano carote davanti Ne fissare oggi Gli yogurt greco ferire HP Preferiamo qualcos'altro Non offriamo la stampante Che in questo periodo devo stampare 100 autocertificazioni Per andare a lavorare Quindi Ferire mi Ferire se Ferire le Ferire il Ferire io Ferire tu Le Ne La Vabbè, la Rassettime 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 Nota, nota Ricordo di averla fatta nei tempi passati E io direi che parto e comincio a inventare Sopra, esprimere asparagi Non scende niente mai Oh, che miseria Va bene Abbiamo già fallito miseramente Abbiamo già fallito Perché il mio spippolo meraviglioso qua Stream Deck Ha deciso che non funziona Perché parti Ah, non parte già più Vabbè Ah, ragazzi Che vita difficile Che vita difficile Adesso lo rifacciamo Comunque Quittiamo E adesso Ma voi vedete tutto questo popocchio che sto facendo? Non lo so Sto facendo un po' dei numeri qua Stream Deck Dove cacchierò la stessa Eccolo Vediamo se va Andrà adesso Ma I misteri Libro Fortunatamente di violonciari di esercizi Meno male Però ti tocca, no? Fare teorie sul feggio Manu Io ti ho chiamato Manu Così In confidenza Come se ci conoscessimo veramente Perché un po' Siamo amici, no? Ci conosciamo un po' In fondo Allora Riproviamo Vediamo se vanno Siamo fiduciosi Sopra Esprime raspare Sopra Sopra Esprime raspare Sopra Amici Quieto Stanco Crescere Bombardino Sopra Dietro Multietnico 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 peperoncino, non la dubbia, scendere oggi, scendere oggi, sovraesprimere, asparagi e, sovraesprimere, asparagi e, piano carote, davanti, metti sale oggi, i yogurt è conferibile, la la la, rasse di me, aiutare, armare, poco scenografo capire, rimangrante appartenere, sovraesprimere, asparagi e, e, sovraesprimere, asparagi e, sovraesprimere, asparagi e, piano carote, davanti, nel fissare oggi, i yogurt è conferibile, la, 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 rasse di me, aiutare, armare, e, sovraesprimere, dimangrante appartenere, grazie a tutti